5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, sinistra 5 più, subito sinistra 1, 100, destra 6, per sinistra 6, per destra 6, dosso dritto, 50, sinistra 6 per destra 6, in sinistra 5 più, destra 6, tossata, in ritarda, sinistra 4 meno, 50, destra 6, destra 4 più, lunga, in sinistra 3 più, destra 6, stai a sinistra, attenzione destra 1, in sinistra 2 più, vai, 100, sinistra 5, sudosso, per destra 5 più, sinistra 4, lunga, chiude poco, in, destra 3 più, per sinistra 6, 50, destra 6, in, sinistra 4 più le 3, per destra 6, sinistra 4 più, destra 6, per sinistra 6, destra 6, per sinistra 5 più, vai, 50, destra 4, in, sinistra 2 più, destra 2, e destra 5 più, sinistra 1, per destra 1, destra 6, in, sinistra 4, chiude poco, destra 5, destra 6, per sinistra 5, più, vai, sinistra 6, sinistra, per destra 6, stacca, tornante sinistra, 30, destra 4, e destra 2, sinistra 6, per destra 6, sinistra 6, per destra 6, sinistra 4, meno, destra 6, in, sinistra 3, destra 6, destra 4, più, in, sinistra 3, più, in, destra 2, sinistra, per, destra 6, e sinistra 6, sinistra 5, corta, sinistra 6, in, sinistra 4, più, perso, sinistra 5, in, destra 2, più, destra 6, destra e sinistra 6, sinistra 6, e sinistra 6, 20, destra 5, per sinistra 5, più, destra 6 e destra 4 in tornante destro 50 destra 3 più corta per sinistra 5 piena destra 6 per sinistra 6 50 alla zebra sinistra 2 lunga 30 destra 4 più in sinistra 5 corta vai per destra 6 30 destra 6 al giallo sinistra 4 più corta addossata sinistra 4 sinistra 5 più piena per destra 6 50 destra 3 più per ritarda sinistra 5 più piena destra 6 al rosso chicane entrata sinistra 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 5 dai su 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 alla zebra destra 3 più ampia stop stop 6 3 e 1 1 Grazie a tutti.